Sì, Silvio, non è la ciocca? Bravo, Elolo! Dove è la ciocca di Silvio? Mi ha attaccata! Dove è la ciocca? Ma il ministro gli fa disastro! E la ciocca? E la ciocca? E la ciocca? E la ciocca? Buongiorno a ciocca di Silvio! Asi, Stavira! O Dino! Jonas! Bacca Troia! Dino! Sì, è proprio un bella senti che le voglio stessi! Sì, è un bella! Grazie!